In un disco che vuole arrivare in testa alle classifiche ci deve essere la canzone che assolutamente è favorita per andare in testa alle classifiche Ed è la canzone brutta, la canzone stupida E' la canzone stupida Perché la cantano tutti Perché tutti cantano quella Perché è facile E voi mi potete aiutare E voi mi potete aiutare Ripetendo con me Così non ci vado in testa alle classifiche No, no, come questo non si vado in testa alle classifiche Forse è meglio che glielo metti Dinghidi Danghidi Danghidi Dunghi Danghi Seconda Fa Dinghidi Khedi Wouldve droga Di Dar Ok Più entusiasmo Più entusiasmo Seconda Ma ecco илиこれ Ok, dingri, dungritou, dungritou Non significa un cazzo Doesn't have a meaning Doesn't mean a fact Patterson Universal E siccome la canción è stupida Capirete voi quando Dovrete cantare Dingri, dungritou Since this is a very stupid song You will understand When you need to sing this band Perché di parto all apologia